Ti hanno mai chiesto di fare qualcosa che non avresti voluto fare? È il tuo dovere. Non hai scelta. Io non posso farlo. Tira triste che non ci sia più. Come fai a essere triste e a ridere così tanto? Giusta o sbagliata che sia, questa è la nostra legge. Metti giù il calafaro! Butta giù il fucile! Va bene. Avanti, muoviti! Ho detto muoviti! A che serve dire la verità se distrugge la vita di una persona? Non voglio sbagliare il sangue di nessuno. Perché è per me. Non voglio sbagliare il sangue di nessuno. Non voglio sbagliare il sangue. Non voglio sbagliare il sangue. Ho detto più iniziate. E' , Il tuo potere è nel dire no.